torniamo a ballare con la scuola ballroom dance presenteranno le danze standard o danze olimpiche che sono esclusivamente da competizione standard perché codificate e quindi ballate in tutto il mondo nel medesimo modo necessitano di grandi spazi con pavimento in parquet per poter essere eseguite al meglio sono bellissime coinvolgenti per chi balla e per chi guarda lo standard rappresentano la massima espressione del ballo e gli italiani nel mondo sono i migliori in questa disciplina sono cinque i balli che le compongano il più travolgente valser inglese quello più adace tango il valser viennese che è il ballo principe per eccellenza il bellento con note sdolcinate e particolari melodie che lo rendono unico è lo slow e per ultimo il più frenetico e ribelle il quick step la scuola ballroom dance inizierà presentandovi il valser inglese per questo pubblico in pista abbiamo roberto elisabetta piero e lucia samuele e sonia balleranno sulle note di i will always love you ecco a voi ballroom dance il valser And I will always love you Oh, I will almost love you Oh, I love you My darling Adesso con buonasera signorina buonasera passiamo al caloroso tango Lui ti avverto amica mia prima ti circonda di orchidee Finché arrivi al punto in cui ti innamori e ti dai Dall'ora in cui la tua fotografia finirà in mezzo ai suoi trofei Lui si inventerà bugie che ti sembrano la verità E' come un dolce invasore senza armi non chiedermi come lo so Quando ti accorgi che amore è già troppo tardi per dirgli di no E allora non c'è più niente da fare con lui devi dare per dargli di più E quando resti da sola nei giorni più bui E' troppo tardi e non sai fare a meno di lui Facciamo un bel applauso a Ballroom Dance E' arrivato il momento di conoscere anche lo Slow Fox Balleranno ancora Roberto, Elisabetta, Samuele, Sonia e Piero e Lucia Sulle note di Blue Moon E' arrivato il momento di conoscere anche lo Slow Fox Luna tu, quanti sono i canti che risuonano Desideri che attraverso i secoli Anzolcato il cielo per aggiungerti Porto aperto e di che non scrivono E di loro senno spesso perdono Qua con gli sospiri di chi spasima E regali un sogno ad ogni anima Luna che me guardi adesso scontami Ancora un bel applauso Adesso è la volta del il più veloce di tutti Ancora un bel applauso 1, 2, 3 All right, boys, let's go We'll be right back We'll be right back Ancora un bell'applauso Scuola di ballo Ballroom Dance Hanno ballato per tutti noi Roberto, Elisabetta, Piero e Lucia, Samuele e Sonia Un bell'applauso ancora, grazie Ancora un bell'applauso ancora, grazie! Un bell'applauso ancora, grazie! Un bell'applauso ancora, grazie! Grazie a tutti!